Davide, non c'è stata chiamata rame, rama rama, ta rama, rama dos flota po rama rama, roca roca, Roka, roca, koleno, koleno, imate koleno? Koleno, koleno, prst, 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 ok. Ok, se poi... Tre, buch, tre, buch. Davide, no. Tre, buch, tre, buch. Glava, glava. Glava, glava. In, spovejti, eno. Nazo, nazo. Nazo, nazo. Nazo, nazo, legemo nos. Nos, nos. Nos, nos, prideli. Ridka, ridka. Točno. Ridka, obrni se. Ridka, ritka. Ritka, Ritka. E chi è una povedola? Brato, brato. Brato, brato. Brato, brato? Brato, brato. E chi è una povedola? Ti è una povedola. Uho, uho. Sto palo. Sto palo, sto palo. Cazzo. Cazzo palo. Cazzo palo. Desto palo. Super palo. Ha, ha. Ciao. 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 Ciao.